Lasciatemi dire grazie a tutti i nostri Ben sera una cosa che non haETH Insolvinci la revoir Ostari, andiamo Rai volvi Dico, sono modi questi? Ma cosa li ho fatto? Li ho semplicemente preso dal polso. Chissà da lei. Abbiamo iniziato? Stiamo iniziando, scusi. Ascolti, lei deve smettere adesso. Lassare morto. Ma di che si mangiano? Ciò si mangiano! Ascolti, signor Lucio, lei la deve smettere in questo studio di comportarsi così. Bella. Ma bella chi? Come si permette di dire bella alla signora? C'è il marito accanto? C'è il marito accanto e si comporta bene, cortesemente? Ma leviti chi? Bottini, un bar, bottini. Ma che bottini? Ma che cosa? Ma che cosa? Ma che sei il Gesù che abbi te? Eh, che bella è vero. Scusate, pensate di essere... Scusate, pensate di essere... Scusate, tutte e due. Pensate di essere... Ma che pensate di essere la casa vostra? No, ma io non ce la faccio più, io non ce la posso. No, no, ma io non ce la posso fare. Ma che c'è da lei anche? Ma che c'è il Marangelo? Scusate, Marangelo! Mi mani, che sia? Regia! Regia, vi prego, vi prego, aiutatemi, datemi un aiuto. E cortesemente, signor Luccio, venga qua. Venga qua. Venga qua. Venga qua. Io la prego di comportarsi bene in studio, questo è uno studio televisivo. Che hai, me l'andaricchia? Ma che vuol dire i pedi delle ore? Stai parlando il codice, che hai, me l'andaricchia? No, ma io non ce la faccio più, non vi giuro... Io non ce la faccio più, basta, io ci rinuncio. Ho visto l'andaricchia! Ma rispondo, va! Ma che ne so? Sono un uomo, sicuramente ce l'ai provato. Maга, ho andato sull'altra sigaretta. Ma chе fa? No, la sigaretta andta verm visited... Ma vi ho una sigaretta and... io me ne val... io non ce la faccio più. Ma Ciaccar seller a dirlo! Ma Ciaccar nome, o donna reggio! Vecce bagliazzo! Guarda che è un osso, bello! Ti faccio dire una cosa. C'è qualcuno che ti sta tagliando troppo stotto. Ma come è che mi sta tagliando? Ti stai sfruttando cosa qua? Fammi segnalo con me, fammi segnalo, non mi fai segnalo. Io non c'è digno. Tutti c'è digno su qua. Come è che mi sta tagliando? Ti chiedo con la maglietta in ciala che esiste. Lascio lo stare. Lascio lo stare. Lascio lo stare. Lascio lo stare. Bisogna, bisce poi guarda. Ma che sta tagliando? Sei ancora giusto di uscire. Se stai uscire, non stai uscire, non stai uscire. Non stai uscire, non stai uscire, non stai uscire. Uscire. Sosti di uscire. Su! Puoi stare tu, puoi stare, puoi stare. Puoi stare, puoi stare, puoi stare. Senza te non posso stare più, non mi fai dire. Con chi è che mi ha giusto Se sei che non posso stare Non veo troppo bene Io vengo a te un saluto Non mi ha scelto giustificato Tentamente la mia moglie Si presenta La mia vita è solo tua Di più se treme Se sei che non posso stare Di più se sei che non posso stare Mamma mia Mamma mia Mamma mia Non c'è nessuna barba! Ehi! Buono! Acorda! Ma è un uovo! E qui te guarda, che bastadone, che tu ti ispirano! Aguagas! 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 Come dici? Se sei mangiare... mangiare... Mannarino! Ma come mangi, ma frate? Ma che mi piace, tu guaccio tu? Ma guarda, che non sobra di carabinzione! Ma guarda, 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 guarda... Ma guarda, guarda... Ma guarda, guarda... Ma guarda, guarda... Ma guarda, guarda... Ma... Ma che sei pazzo? Ehi! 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 Ehi!